Oscuro, freddo, piccolo, patetico. Sei solo e non capisci che è tutta colpa tua. È tutto ok, non ti farò del male. Lei non ti temeva. Ti ha regalato un vero sorriso. E hai il coraggio di sperare. Ma tu sei ancora qui. Ti piace stare da solo? No, certo che no. Se mi farai uscire, posso darti quello che vuoi. Non vorresti una famiglia. Tutto quello che devi fare è liberarmi. È ora di riunire la famiglia. Passi una famiglia. Passi una famiglia. Si si riuscì. No, non v'hai. Passi una famiglia. Passi una famiglia. Chiun'è? Se no ! Appladiamo! Passi una famiglia! Facciade!